davvero di avere il monopolio della sofferenza umana, allora ti spiego una cosa sulla gente come me. La gente come me si sente persa, e piccola, e brutta, completamente inutile. La gente come me ha certi mariti che si scoprono altre donne che sono molto più perfette di me. La gente come me ha dei figli che la odiano. E io urlo come una pazza, dicendo cose orribili a un bambino di 7 anni perché non vuole salire in macchina alla fine della giornata. E allora lui mi guarda con una tale rabbia e io lo odio per questo. Lo so che ti sto deludendo e lo so che sto sbagliando con te, lo so che meriti di più, ma sali in quella cazzo di macchina! È come se ogni mattina io mi svegliassi e fallissi. E poi mi guardo intorno e sembra che tutti gli altri ce la facciano, ma io invece non ce la faccio, anche se ce la metto tutta. È come se io non fossi mai abbastanza.